per la Fondazione FICO il protocollo d'intesa con il Milan Center for Food Law and Policy è importante perché ci apre a una dimensione internazionale legata a un tema fondamentale, quello del diritto a un cibo adeguato. Il centro è nato poco prima di Expo e sostanzialmente ne ha accolto l'eredità immateriale, come si dice, sul valore del lavoro fatto a Expo proprio in chiave agricoltura, cibo del mondo e mondo del cibo e dell'agricoltura. Diritto a un cibo adeguato, che deve essere un diritto umano. Peraltro la nostra Costituzione, l'articolo 32, riconoscendo il diritto alla salute, implicitamente riconosce il diritto a una buona alimentazione, che però deve essere messa in pratica. La mission fondamentale del Milan Center for Food Law and Policy è sicuramente quella del diritto al cibo, ma soprattutto del diritto al cibo adeguato secondo la definizione dell'ECOSOC, cioè quel cibo che assicuri una qualità buona e semplice alla vita di ognuno di noi. Aver firmato questo protocollo quest'oggi con la Fondazione FICO allarga ulteriormente la nostra mission, che noi abbiamo peraltro già allargato dopo il 2015 ai Millennium Goals e quindi al lavoro sull'ambiente, sullo sviluppo sostenibile, sulle questioni della biodiversità, le questioni relative alla presenza delle donne in agricoltura e ad una serie di altri temi che sono proprio dei 17 punti indicati dalle Nazioni Unite. È evidente che all'interno della Fondazione noi porteremo questo nostro background di conoscenze e di progettualità e sarà molto utile il confronto con l'attività che la Fondazione sta ponendo in essere e che a nostro giudizio potrà fare la differenza proprio su questi temi. Qui a FICO, come sapete, ci occupiamo del valore dell'agricoltura e del cibo italiano. Questo è un grande parco tematico che porta al centro l'Italia, richiamando nei territori le produzioni e così via. E la Fondazione vuole fare educazione alimentare alla sostenibilità. Ci mancava una dimensione più ampia, che pure è necessaria, e grazie a questo protocollo sono certo che l'avremo.